Non ho scritto che appunti sul divenire sorridevano della mia ingenua fatica poetante, sempre e comunque lecita, sì, ma mai esaudita e a tratti esausta di una stanchezza garantita come il fluire impervio che sono oggi le acque di questa terra che abbiamo consumato troppo. Per questi mollemente agitati ghiacci su cui abbiamo soffiato a lungo, come su un caffè che brucia la lingua al primo sorso. Dalla curva imprecisa, la strada tortuosa, la caduta con stile, impicchiata, libera come non mai, i lati del campo distorti e luminosi come anticipo di un'emicrania aura, ora che la tua piana è diventata impraticabile, che per attraversare la mia distesa devi essere santo o leggerissimo, ora che la tua forma si è fatta imperscrutabile, che per trovare le mani dei santi devi essere morto da anni. La neve si fa acqua, ogni goccia a sé, ai piedi del tuo esistere. Convocata alla mia stessa festa, dalla feritoia al muro, osservavo che il mondo non sapeva che quel momento o giorno fosse mio o anche, per scelta di altri, sempre o quasi, per sempre o almeno fino allora. Una fenditura, un foro, o forse meglio a dirsi uno spiraglio di gioco nella cella, alzare il calice e dire alla adunata a sorpresa «Addio, non dite parola». Le poesie che vi ho letto sono di Marzia D'Amico e sono tratte da Liricologismo, 18° manufatto poetico edito da Zacinto Edizioni Milano. Marzia D'Amico è nata a Roma nel 1989, è ricercatrice precaria e lavora sulla poesia femminista verbivoco-visuale. Oltre agli articoli scientifici, poesie, prose, traduzioni e contributi su letteratura, queerness e femminismi sono apparsi su carta, online, alla radio, sia in lingua italiana che in inglese. Cura mensilmente, in collaborazione con due compagne, la newsletter femminista Guinea. Liricologismo è il suo primo libro di poesia. Buon intervallo a tutti da Antonio Sixti.